Tu vuoi spento una sigaretta nell'occhio, vero? Ma tu non capisci il video che ha fatto l'altra volta? La stessa cosa di ora Però è più schifo che ho il cappuccio Ma cosa ti piangere? Qua è la mia papà? Guardate che sono bello Oh, pezzi di frocio E qui Siamo qui te Ci prendiamo Ho la prima cosa che lo lascia Di Gio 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 Vieni su aiutare Zuccarello È una tragedia Lavora come fa bro Le fai Gio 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 ti compravano le barbie e tu volevi i candy e volevi fare il maschetto! E' esatto, è scherzo!